E' tutto molto elaborato. Volevamo solo aprire una porta, ma abbiamo inalato degli allucinogeni. Siamo tornati indietro nel tempo e affrontiamo gladiatori. No, non mi sto lamentando. Sono solo... confuso. Questa rena mi piace. Tante cose da uccidere e migliaia di fan che intonano il mio nome. Questo posto mi capisce. Grazie a tutti. Mesurate la loro fede! Meglio essere pronti a tutto. Hai vendito. Un altro pagiolo salterino. Diego non basta per tutti. Anche io vorrei una morte rapida con una faccia come la tua. Una volta ho fatto l'amore su un tappeto di pelle di tigre. Aveva un odore migliore di queste bestie. Riferisco i cani ai gatti. Specialmente dopo oggi. Hai combattuto bene, signor. Ma non sei all'altezza di Diego. Munizioni al massimo. Munizioni al massimo. Salvi. Non sono un fanatico dei salvi. Mi piace giocare il giusto. Però... 10 pesos per un'arma. Merda! Non può finire adesso. Non così. La mia precisione parla da sola. Sentito? Il proiettile ha detto... Bel colpo, Diego! Hoax, ho! Hoax, ho! Hoax! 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 Quanti ce ne sono di questi gladiatori? E questa fosse una scuola per gladiatori? State alla larga, giupacattis! Non finirà bene, però... Ho visto un'arma chiamata Boomerang. Vola più o meno come la tua ascia. Non che possa salvarti da me. Lo sento, fagiolo salterino. I tuoi giorni saltellanti sono figli di chi? Ah, se solo fosse una madre corrotta, potrei sedurla e farla tornare all'inferno. Ora vi pentirete di avermi incontrato. Credimi, è meglio così. Eri tutto brutto per vivere. Ka-boom! Come dice sempre il mio amico Pagetovia, adesso siete nella cassa. Che disastro! Non c'è l'addetto alle pulizie di Ra, Zeus o chi per essi? Brutalità allo stato puro! Ha! Mi gusta! Non c'è? Non c'è? Sì, sì, tutti vogliono un pezzo di Diego Ehi, so come possiamo liberarci di queste tigre Ci serve una gigantesca ciotola di latte Brindiamo! Festeggiamo per non aver vomitato l'ensir Ah, un aroma delicato e complesso Però ho la lingua tutta intorpedita Ancora una volta mi sono distratto e non ho contato i colpi Se dovessi finire i colpi potrei prendere una lancia No, oggi è giornata da proiettivi Ecco, ora sì che ti ho fatto a strisce Non puoi smuggere Mettere di smuggere, biglacco Ho qualcosa per te Brutale! Ci saranno anche della mia cara Scherzo, coprirmi il volto sarebbe un crimine Alla prossima. il cazzo di mostri sono ovunque è assurdo non sono finita avete sentito non sono finita secondo voi iniziano come piccoli ciupacarnes e poi vengono massima potenza